Previsioni meteo per martedì 21 maggio. Al nord coperto con pioggia debole sulle alpi centrali e sulle pianure emiliane, nubi sparse con ampie schiarite altrove. Al centro nubi sparse con ampie schiarite sui litorali, sulla capitale e sulle pianure toscane, coperto con pioggia moderata sulla dorsale toscana e sulla dorsale laziale, coperto con pioggia debole sul Gran Sasso. Al sud sereno sui litorali e sulla dorsale Calabra, coperto con pioggia moderata sulle pianure e sulle subappenniniche, nubi sparse con ampie schiarite sulla dorsale campana e molisana, sereno altrove. Venti moderati, mari quasi calmi o poco mossi, temperature stabili.